Buongiorno da Telecolor, vediamo insieme i fatti più importanti di questa edizione del nostro telegiornale. Rifiuti e assenteisti, Palermo alle prese con l'emergenza senza fine, blitz alla RAP, 101 furbetti del cartellino smascherati dalle telecamere mentre facevano la spesa o andavano al bar e la città resta sepolta da montagne di spazzatura. La strage degli innocenti, ricorre oggi il 10° anniversario del naufragio di Lampedusa che costò la vita a 368 migranti annegati nel Mediterraneo. Anche Catania ricorda la tragedia di Lampedusa nel pomeriggio, corteo con partenza da piazza Stesicoro, testimonianze dei superstiti e ricordo dei tanti bambini morti nelle traversate. Freddato sul lungomare dall'amico di sempre, compagno di tante battute di caccia, Furci sotto shock per l'uccisione di un ex poliziotto avvenuta sotto lo sguardo di decine di persone. Borsellino pensava di fare arrestare il procuratore Giammanco. La rivelazione shock in commissione antimafia è dell'avvocato Fabio Trizzino, legale della famiglia del giudice ucciso in via D'Amelio. Digiuno scolastico, genitori degli studenti sul piede di guerra per i ritardi nelle attivazioni del servizio. C'è da sciogliere il nodo del passaggio dei lavoratori dalla precedente all'attuale azienda. Calcio, vigilia di Coppa Italia per Catania e Messina che domani sera si ritroveranno faccia a faccia al Massimino. Tabiani e Modica pensano ad un turnover ma non vogliono snobbare l'appuntamento che vale l'accesso al secondo turno, divieto di trasferta per i supporter peloritani. Ancora buongiorno e bentrovati da Sicilia 24. C'è stato un blitz anti-assenteismo alla RAP, l'azienda che si occupa della raccolta dei rifiuti a Palermo. 101 netturbini furbetti del cartellino smascherati dalle telecamere mentre andavano al bar oppure a fare la spesa e intanto la città affoga tra i rifiuti. Marco Gulla. C'è chi strisciava il beige e poi andava comodamente al bar, al supermercato o a passeggiare, ma c'era anche il collega altruista che tirava fuori dalla tasca le tessere dei colleghi e le scorreva di nascosto. E poi c'era anche chi si assentava, pur essendo sempre presente, e poi andava a fare la spesa. Una telecamera piazzata dai carabinieri davanti al rilevatore delle presenze dell'autoparco ha svelato un esercito di furbetti del cartellino alla RAP, l'azienda di igiene ambientale di Palermo. Eccoli in questo video coloro che dovevano lavorare e ripulire la città costantemente affogata tra i rifiuti mentre trimbavano il cartellino e poi andavano via senza ovviamente lavorare. La procura di Palermo guidata da Maurizio De Lucia ha indagato per assenteismo 101 dipendenti della RAP. A 18 di loro i carabinieri del comando provinciale di Palermo hanno notificato l'obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria. L'indagine è partita dalla denuncia di una funzionaria dell'azienda che lamentava furti di carburante dai mezzi della società. Gli indagati sono stati pedinati e controllati per giorni. Gli episodi di assenteismo accertati sono stati 1385. Gli inquirenti hanno stimato per la società un danno economico di quasi 40.000 euro per un ammontare di 2.800 ore di assenza. E in tutto questo le cartoline che arrivano da Palermo sono sempre le stesse. Rifiuti su rifiuti, una città invasa da sporcizia e immondizia. Intanto la RAP si costituirà parte civile contro i dipendenti accusati di assenteismo. Il presidente dell'azienda Giuseppe Todaro, parlando dell'inchiesta della procura sull'assenteismo nell'azienda partecipata del comune, dice: è una vecchia indagine, ovviamente attendiamo l'esito e dove risultassero gravi inadempienze ci costituiremo parte civile. Se ci saranno le condizioni, ha aggiunto Todaro, siamo pronti anche a licenziare. Adesso parliamo di migranti. Il 3 ottobre del 2013 un peschereccio carico per l'appunto di disperati si ribaltò davanti alle coste di Lampedusa. Morirono in 368, uno dei più gravi naufragi del Mediterraneo degli ultimi anni. Nell'isola il ricordo del decennale della strage. Sentiamo Luca Ciriberti. Sono passati 10 anni da quello che rimane uno dei più gravi naufragi nel Mediterraneo dall'inizio del XXI secolo. Era il 3 ottobre 2013. A largo di Lampedusa un peschereccio carico di migranti si rovesciò causando 368 morti accertati. Nel decennale della strage il Comitato 3 ottobre ha organizzato 4 giorni di dibattiti e testimonianze per non dimenticare.
Il peschereccio era partito 2 giorni prima da Misurata carico di eritrei. Alle 5 del mattino si fermò a meno di mezzo miglio dalle coste di Cala Croce. Quando la costa dell'isola era già ben visibile dal mare, qualcuno di quelli che erano alla guida dell'imbarcazione decise di dare fuoco a delle coperte. Le fiamme causarono un incendio. Molti, per la paura, si spostarono velocemente su un lato del barcone, tanto da farlo capovolgere e affondare. Per quelli che erano nella stiva non c'è stato nulla da fare, non riuscirono neanche a muoversi. Sono passati 10 anni e altre 28.000 persone hanno sacrificato le loro esistenze lungo la rotta del Mediterraneo centrale. Nel 2013 quella del 3 ottobre non fu l'unica tragedia al largo di Lampedusa. Pochi giorni dopo, l'11 ottobre, un altro barcone naufragò in quello che venne definito il naufragio dei bambini. Morirono 268 persone, fra cui 60 bambini. Abbiamo assistito a un'inazione da parte dei governi italiani ed europei che assomiglia tanto a una forma di complicità per queste morti in mare che sono troppe, che sono inaccettabili e che raccontano il vero fallimento dell'Italia e dell'Europa di fronte al fenomeno migratorio. In seguito ai naufragi di Lampedusa il governo italiano rafforzò il pattugliamento nel canale di Sicilia, autorizzando l'operazione Mare Nostrum, che durerà però solo un anno per lasciare posto all'operazione europea Frontex. L'attività di ricerca e soccorso oggi si traduce principalmente in controllo delle frontiere esterne, senza uno strumento comune di soccorso in mare. E anche Catania ricorda le vittime dell'immigrazione, diverse le iniziative, momenti di preghiera ecumenica davanti al mausoleo dei migranti al cimitero ed un corteo a Piazza Università. Giusy Lazzara. C'è chi viaggia per un sogno e chi invece per bisogno. Questo il pensiero, la denuncia nella giornata nazionale delle vittime dell'immigrazione a 10 anni dalla strage di Lampedusa con 368 morti e 20 dispersi. Rifugiati, profughi, migranti forzati sono persone che fuggono in cerca di protezione dopo essere state costrette ad abbandonare da un giorno all'altro tutto. Arrivano dopo aver lasciato alle spalle tutto, affetti, amici e un paese in cui non potranno mai più tornare. E anche Catania ha ricordato uomini, donne e bambini morti con una preghiera ecumenica davanti al mausoleo dei migranti. Vogliamo mettere all'attenzione dell'opinione pubblica che non possiamo tacere, non si può tacere su tutte queste morti. Ed è stato ricordato una cosa bellissima, che queste morti che vediamo qui dietro, in questo mausoleo che è stato fatto a Catania, non hanno nomi, spesso non hanno nomi, non hanno volti. E questo significa dramma su dramma, dolore su dolore per i familiari che non sanno se i loro congiunti sono morti, sono vivi, dove sono, dove stanno. Nel pomeriggio un corteo da Piazza Stesicoro a Piazza Università. Qui testimonianze dei superstiti e il ricordo dei tanti bambini morti nelle traversate. Il sindacato di polizia COISP lamenta l'assoluta mancanza di igiene e di sicurezza nel centro di prima accoglienza di via Forcile a Catania. Personale carente, scarsa illuminazione e rifiuti di ogni genere sparsi ovunque. Le maggiori criticità che sono state denunciate proprio dal COISP. Occorre, secondo il sindacato, un intervento delle istituzioni per garantire migliori condizioni di lavoro e la necessaria dignità agli ospiti. Adesso andiamo a Furci Sicolo. Si è costituito l'autore dell'omicidio avvenuto ieri sera, la vittima, un ex agente della squadra mobile che conosceva bene il 57enne che lo ha freddato in maniera plateale sul lungomare della cittadina ionica. Francesco Triolo. Una comunità sotto shock, quella di Furci Sicolo, nel Messinese. Questa mattina sono ancora ben visibili i segni dell'efferato omicidio avvenuto nella serata di ieri sul lungomare, a 2 passi dalla piazza più frequentata. 3, forse 4, i colpi di fucile da caccia che sono stati esplosi da Gaetano Nucifora, il 57enne di Roccalumera accusato di aver ucciso l'ex poliziotto Giuseppe Catania, 63 anni. Tutto avvenuto in maniera plateale, davanti a tanta gente. C'erano gli anziani che lì si radunano per la solita partita a carte, c'era chi faceva jogging sul lungomare o semplicemente una passeggiata. Ma un fatto di sangue così grave, Furci, sulla persona che è conosciuto non solo a Furci ma in buona parte del comprensorio ionio, è stata una cosa che ci ha scioccato a tutti, non c'è niente da dire. Inaspettato, conoscevamo anche l'omicida, inaspettatissimo. Pippo era una persona
bravissimo con tutti, amico di tutti. I due si conoscevano da anni, una lunga amicizia, le battute di caccia insieme, ma sotto covava qualcosa non legato al lavoro dell'ex agente della squadra mobile, ma di strettamente privato tra i due, tanto che ieri sera Nucifora è uscito da casa proprio con l'intento di trovarlo. Il 57enne, dopo aver commesso l'omicidio, poi è fuggito, tornato a casa prima di presentarsi ai carabinieri di Roccalumera, che già però erano sulle sue tracce. Ai militari ha consegnato anche il fucile commesso per l'omicidio, quindi nella notte il lungo interrogatorio davanti al pubblico ministero Roberta Laspeme, 2 ore in cui avrebbe ammesso di essere l'autore dell'omicidio e al termine delle quali è stato condotto nel carcere di Gazzi. Il corpo di Catania invece è stato portato all'obitorio dell'ospedale Papardo, dove verrà eseguita l'autopsia. Le indagini sono condotte dai carabinieri della compagnia di Taormina e coordinate dal procuratore aggiunto Vito Di Giorgio della Procura della Repubblica di Messina. Prosegue lo scontro tra governo e magistrati sui migranti. La maggioranza dei consiglieri togati del CSM ha aperto una pratica a tutela della giudice di Catania Apostolico, finita nella bufera per non aver convalidato il decreto dell'esecutivo Meloni sul trattamento dei rifugiati nei CPR. E adesso ci occupiamo d'altro. Prima dell'attentato di via D'Amelio, che 31 anni fa uccise il giudice Paolo Borsellino con 5 agenti della scorta, il magistrato stava pensando di disporre l'arresto del suo capo ufficio, il procuratore Giammanco. A raccontare questi retroscena all'antimafia l'avvocato della famiglia Borsellino, Fabio Trizzino. Il servizio è di Maglio Viola. Rivelazioni shock davanti alla commissione antimafia trapelano dopo l'audizione di Fabio Trizzino, avvocato della famiglia Borsellino. L'allora procuratore capo di Palermo, Pietro Giammanco, era entrato nel mirino del giudice prima di essere assassinato, addirittura lo voleva arrestare. Nel 1992, poco prima dell'attentato con la bomba di via D'Amelio che uccise proprio Borsellino e 5 agenti della sua scorta, sarebbe stato convocato in gran segreto un incontro dallo stesso Borsellino con i vertici dell'Arma dei Carabinieri, incontro al quale c'erano il colonnello del Rosso, Mario Mori, oggi generale, e il capitano De Donno, oggi maggiore, alti ufficiali che negli ultimi anni sono finiti al centro della bufera con l'accusa di essere stati gli autori della trattativa Stato-mafia, ma poi assolti. Secondo il racconto dell'avvocato Trizzino all'antimafia, già nel 1992 esistevano dei verbali e delle audizioni dei magistrati della Procura di Palermo in questo senso. Era evidente un malessere che covava da tempo. Sempre secondo i verbali della commissione antimafia, nel raccontare le dinamiche messe in atto dal procuratore Giammanco in quegli anni, gli allora magistrati di Palermo fecero emergere come fosse stata resa impossibile l'attività investigativa di Borsellino. La cosa gravissima, avrebbe aggiunto Trizzino, è che il dottor Pietro Giammanco non è mai stato sentito nell'ambito dei procedimenti sulla strage. Il legale infine pone sullo sfondo le vicende collegate all'ormai noto dossier mafia appalti, che sarebbe il movente della strage di via D'Amelio. Borsellino avrebbe definito il suo ufficio in quegli anni un vero e proprio nido di vipere. A Catania uno scooter ha investito un bimbo di 6 mesi mentre con il papà attraversava sul passeggino viale Vittorio Veneto. Il bambino è stato trasportato al Policlinico e poi trasferito all'ospedale San Marco, dove è stato dichiarato fuori pericolo. Facciamo adesso una breve sosta, ci ritroviamo fra pochissimo con la seconda parte del nostro telegiornale. Rieccoci insieme, andiamo a Palermo, mensa scolastica, la grande attesa, genitori degli studenti sul piede di guerra per i ritardi nell'attivazione del servizio. C'è da sciogliere il nodo del passaggio dei lavoratori dalla precedente all'attuale azienda. Marco Gullà. Il servizio mense scolastiche nelle scuole di Palermo non è ancora partito, seppur l'anno scolastico sia iniziato già da quasi un mese. Il nodo potrebbe sciogliersi soltanto nella giornata di domani, data della seconda riunione fra la Coop, ditta che ha gestito il servizio negli ultimi anni, e la Vivenda, che si è aggiudicata invece la gara quest'anno con i rappresentanti sindacali per definire il passaggio di una trentina di lavoratori dalla prima alla seconda, così come prevede la clausola sociale del contratto di lavoro nazionale.
Intanto però, mentre la burocrazia, come sempre, continua a primeggiare, gli studenti devono arrangiarsi per il pranzo e nelle chat scolastiche non si parla d'altro. Mamme e papà, in decine e decine di post, si chiedono quando partirà il servizio della mensa scolastica, denunciano i disservizi e si spingono a scrivere che sono pronti a scendere in piazza, a bussare alle porte degli uffici comunali per protesta. Una situazione surreale, con studenti, denunciano alcuni genitori, rimasti anche digiuni. Mio figlio, scrive un genitore, ha dimenticato il pranzo a casa e non ha praticamente mangiato nulla, è vergognoso. Bisognerà quindi aspettare l'esito della riunione di domani e poi capire se in settimana le mense ripartiranno, burocrazia permettendo. Da Viale Agnello per i siracusani, la panoramica, ci arriva una cartolina del degrado. A titolo al vostro TG la segnalazione di un telespettatore che ci segnala per l'appunto delle ringhiere divelte e anche la vegetazione che invade la carreggiata. Tutto questo a un passo dal Parco della Neapolis. Sentiamo Francesco Aloi. Viale Giuseppe Agnello, meglio nota ai siracusani come la panoramica. Percorrendo questa strada, a 2 passi dal Parco della Neapolis, si vede il Porto Grande, ma l'occhio cade anche sul degrado. Da un lato la storia e la cultura, dall'altro l'incuria. Da un lato il teatro greco, dall'altro questo. A ditelo al vostro TG si sono rivolti alcuni ciclisti che percorrono questa arteria. Non c'è sicurezza, ci hanno scritto. Ed è proprio così. In alcuni punti mancano le ringhiere. Guardando giù il suolo è a diversi metri di distanza, un'assenza di barriere che quindi rappresenta un vero pericolo. Quelle che sono rimaste invece sono arrugginite. Ma non finisce qui. In molti tratti la vegetazione spontanea la fa da padrone. Rovi anche spinati che invadono la carreggiata, così questa curva viene percorsa quasi alla cieca. E poi al calar del sole la pericolosità aumenta, non c'è un faro, qui è tutto al buio. Sicurezza ma anche decoro sono le richieste degli automobilisti per una strada battuta da siracusani e turisti, un brutto biglietto da visita di Siracusa. 342 745 5005 è il numero della nostra linea WhatsApp. Segnalate quello che non funziona nelle vostre città. Adesso parliamo di collegamenti aerei sulla tratta Comiso-Roma, attualmente servita da 4 voli settimanali. A partire dal 7 di ottobre aumenteranno le frequenze a 6 voli settimanali. Lo ha reso noto in una comunicazione, in un comunicato Aero Italia. E adesso parliamo del nostro Focus Sicilia 24. Oggi si parlerà di prevenzione del tumore al seno proprio in occasione dell'Ottobre in Rosa lanciato dall'Andos, l'Associazione Nazionale Donne Operate al Seno di Catania. Ospiti di Roberta Lunghi, la dottoressa Francesca Catalano, direttore del reparto di senologia dell'ospedale Cannizzaro di Catania, e Martina Zuccarello, studentessa universitaria. Inviate le vostre domande anche con un messaggio al 342 745 5005. La trasmissione è in diretta anche sul sito lasiciliaweb.it cliccando su Telecolor Live. Altra sosta per noi e poi la pagina sportiva. E siamo alla pagina sportiva, parliamo di calcio. Archiviato il campionato, almeno per il momento. Catania e Messina si tuffano nella Coppa Italia. I due tecnici, Tabbiani e Modica, potrebbero puntare ad un ampio turnover. In questo modo potrebbero dosare meglio le energie in vista di un mese di ottobre particolarmente impegnativo. C'è il divieto di trasferta per i supporter peloritani, che domani dunque non potranno essere al Massimino. Il servizio è di Tonino De Mana. Non c'è tempo per rifiatare e specchiarsi. Catania e Messina, protagoniste vincenti nell'ultimo turno di campionato, si ritroveranno faccia a faccia domani sera per il primo turno di Coppa Italia, gara ad eliminazione diretta. Dal Massimino, per forza di cose, dovrà uscire la squadra che andrà avanti nella competizione nazionale. Essendo un derby e considerata la rivalità tra le due tifoserie, ai supporters giallorossi però è stata vietata la trasferta. Non sarà certamente una partita qualsiasi, anche se i due tecnici, Tabbiani e Modica,
potrebbero ricorrere ad un ampio turnover per gestire le forze in campionato. Andrà in campo chi ha avuto poco spazio, chi dovrà mettere minuti nelle gambe, ma chi sarà chiamato in causa troverà gli stimoli giusti in un match da inquadrare nell'ottica dei 120 minuti, visto che in caso di parità al 90° sono previsti supplementari ed eventualmente calci di rigore. Formazioni in alto mare e che probabilmente verranno decise dai due tecnici soltanto nell'immediata vigilia dopo le consuete indicazioni delle rispettive sedute di rifinitura. Dopo il poker di Caserta, Tabiani potrebbe puntare ancora su Di Carmine e Chiricò e la sensazione è che almeno uno dei due possa giocare dal primo minuto. Nel Messina assenti Giunte e Salvo, probabile impiego di Domenico Franco fin qui assente per squalifica. Al Massimino, calcio d'inizio domani alle 20:45, dirige Luigi De Angeli di Milano, assistenti Carella e Signorelli, quarto uomo Bonasera. Sugli spalti solo il tifo rosso-azzurro, visto che l'Osservatorio Nazionale sulle manifestazioni sportive ha imposto lo stop ai tifosi peloritani. È tutto, ci fermiamo qui, grazie per l'attenzione. Adesso vi lascio a Sicilia 24 Focus con Roberta Lunghi. Auguro a tutti voi la buona giornata.